Carissimo papà, sono la tua piccola principessa, tantissimi auguri per la tua festa, sono felice che la mia mamma ti ha scelto come mio papà, mamma dice che sono meravigliosa e la cosa più bella è che guardando me vede te, i tuoi occhi, quegli occhi che l'hanno fatta innamorare. Ciao amore, tantissimi auguri per la tua festa del papà, Bianca ormai è diventata una monella, tra 5 giorni sarà un mese che manchi, Bianca è crescita tantissimo, adesso mangia anche le pappe, guardala come è monella, come si ribella e ci manchi veramente tanto tanto, qui la situazione è molto particolare amore, non è facile, puoi immaginare, non per me, per tutta Italia e anche forse altre parti del mondo, però ce la faremo. Sei un super papà, tieni duro, vinci per noi, ti amiamo tantissimo, auguri papà. Ciao papà, mandiamo i bacini, mandiamo i baci a papà. Ciao, ciao amore.